Sono chiole partendo per Gli preparo un bel frullato con Cacao milic Il cacao dei campioni Così non sente la fatica Ammo, ma io volessi capito che ti dice Sì, tu vedi che ti energizza Cacao milic E l'acido lattico Taffit Quando mio marito guarda la partita del Napoli E' sempre molto agitato Per calmarlo gli do una bella dose di Cacao milic Il cacao dei campioni Così si rilassa E la nostra squadra del cuore vince Ammo, ma ci siamo accattati una vacca Ma quando lo facciamo stare avanti? Zitto e bevi che ti rilassa e ci fa vincere Cacao milic E l'avversario La sic Ciao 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 Ciao